Oggi preparo crostata salata con ricotta di capra e verdure. Per l'impasto gli ingredienti sono 250 g di farina di ceci, 90 g di acqua, 35 g di olio di riso e un pizzico di sale. Per il ripieno un peperone, una cipolla, una zucchina, una melanzana, 300 g di ricotta di capra e un uovo. Per prima cosa taglio le verdure a cubetti. Melanzana, adesso trito la cipolla. Oggi non mi fa piangere. Adesso andiamo a cuocere le verdure. Aggiungo un filo d'olio extravergine d'oliva e versiamo le verdure. Aggiungo un pizzico di sale. Abbasso la fiamma e le lascio cuocere. Le copro perché a me servono un po' asciutte per aggiungerle dopo alla ricotta. Adesso preparo l'impasto. Verso la farina in una ciotola, aggiungo l'acqua, l'olio e un pizzico di sale. Inizio a mescolare. Io ho usato dell'olio di riso, ma potete benissimo usare qualsiasi tipo di olio vegetale. Adesso preparo il mio piano di lavoro e ci verso l'impasto. E adesso impasto. Ok, ci sono. Il mio panetto è pronto. Infarino il mattarello per evitare che la pasta si attacchi. Ci sono, posso metterlo nella teglia. Adesso lo metto da parte e mi dedico alla ricotta. Ma prima spengo le verdure e le lascio raffreddare. Metto la ricotta in una ciotola. E aggiungo l'uovo. Mescolo un po'. Amalgamo bene e aggiungo un pizzico di sale. Ask a favor, what a shout out, ask me.
Preriscaldo il forno e aggiungo le verdure alla ricotta. Adesso mescolo bene. Ok, adesso posso mettere il mio ripieno nella teglia. Ed ora taglio la pasta in eccesso. Adesso piego i bordi all'interno. They wanna judge me, I'll testify. Catch me on Insta, I'm verified. They want me quiet, I amplify. I'm on my way to the best thing that you've ever seen. You. Ci sono, inforniamo. Ora lascio cuocere per circa 30 minuti. Ci siamo! Adesso in piatto. E voilà! So enjoy the view, taking a picture like Malibu. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home, I'm on my way, on my way. E la mia crostata con ricotta di capra e verdura è pronta. Buon appetito! Noi ci vediamo alla prossima ricetta.